immenso, c'è un labirinto là dietro. L'hai visto? Sì. Ma hai seguito un po' lo spettacolo? In realtà le prime cose, poi mi sono un po' distratto perché c'erano delle persone con cui ho dovuto, cioè... Perché lui, i suoi fan li tratta sempre con tanto amore. Bravo. Grazie. Allora dai, presentaci quest'altro brano, dai. È un brano molto leggero, parla dell'infinito e dedico a tutti voi perché è un periodo della vita che noi affrontiamo tutti, dove ci liberiamo. Non è mica tanto leggero, a me è quello che piace di più. No, leggero nel senso, come dico, esprimermi, non so, magari ne parliamo dopo l'ascolto. Va bene. Ok. Ok. Giorni spenti qui replay, uno dopo l'altro mai, ma quale senso abbiamo noi? Non lo capiremo mai, ma questa notte è solo mia e scaccierà la malinconia. Lascio andare l'infinito, le delusioni, tutte chi mi ha già tradito, e da domani vivo ogni giorno per non cadere mai. Chiudo gli occhi spesso ormai, piango dentro ai sogni miei. Così stanotte qui con me, fuggo l'inquietudine e lascio andare l'infinito, le delusioni, dubbi a chi mi ha già tradito, e da domani vivo ogni giorno, ogni secondo, e non inseguo all'infinito, non guardo giù e cammino ricco sul passato, per stare bene in questo presente, per non cadere, perché inseguendo il tempo andato ti ritrovi senza fiato. Per stare bene in questo presente, per non cadere, libero nell'infinito, addio ad ogni dubbio a chi mi ha già tradito, e da domani vivo ogni giorno per non cadere mai. Stare bene in questo presente e non ritorno. Era questo il succo del discorso in realtà, il presente che non ritorna, no? Quindi dobbiamo viverlo fino in fondo. Ah, hai capito pure questo? Io ho detto, ma tu sei bravo proprio, ha colto l'essenziale, che bisogna vivere bene ogni attimo presente, perché una volta che è passato non c'è più, il passato non c'è più, il futuro ancora deve venire, viviamo bene il presente. Certo, ma viverlo con la leggerezza intendevo dire quella del cuore, ma soprattutto quella che ci permette di viverla ogni giorno, perché se ci soffermiamo a pensare a una cosa in profondo poi alla fine non ce ne usciamo più, entriamo in un vuoto profondissimo, molto meglio non andarci. Dai, andiamo all'altro brano.